Sì, ma volevo prendere tutto, aspetta, no? Guarda adesso, si viene fuori. Eh, tipo lui che asco! Vado io, vado io! Ciao, guarda, come si fa? Ciao, ciao! E non si trova? Ma tu l'ho visto allora? Eh, è tagliato qualche volta. Ah, ecco! Ma io l'avrò già visto, a volte la vedo più. Mai, vai, che non è più, vai! Anna! Eh? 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 Non ci vuole più. È la primavera prima. È la primavera prima. È la primavera prima.